Ok. C'è un anno perché ha neanche un minuto per fare l'amore. Sanno che la festa è finita e viva la vista. La gente è diversa e comincia un po'. Non so se... Non sarei più. Abbassarei con le canzoni del sapato su un giorno di ragazzità. Non sarei più. Vedi? Non sei finita. Non sarei più. Grazie a tutti Grazie a tutti